Non lo so, però... Un'ora e 10, eh? Un'ora e trenta Sì, infatti questa è la deviazione per il lago bianco Le stalle o dove venivano a dormire i soldati che poi andavano su a dare il cambio a quelli di guardia Un'ora l'ora Vedo il mio, trocin'e to muchos Bodobong Eccoli là, i tavoci, eccoli i curiosoni, i curiosoni. Adesso è notta. E' fina. Sentiare lo civete, però... Sentiare lo civete. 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 Qua c'è un sentiero, vieni, vieni Spettacolo Qua c'è un sentiero? Aiaiai, cosa cazzo? Come riferiamo a questo? Come riferiamo a questo? non c'è la fara basta l'antropo? oh non sembra una traccia il sentiero dei fiorellini mamma mia, e qua che cazzo sta? che cazzo è sto sentiero? è un po' di sce Grazie a tutti. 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 Un po' di civiltà. Salve. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.